Sono passati 100 giorni dall'inizio dell'emergenza coronavirus, il bilancio di Zaia come una guerra, ma abbiamo scongiurato il peggio. Il grazie a medici e anche ai giornalisti annuncia l'arrivo di una nuova ordinanza per teatri e cinema. Ma Zaia ha parlato anche del ciclone che ha coinvolto la magistratura con il caso delle intercettazioni. Imbarazzante. Salvini, vittima di questa specie di congiura. Bene l'intervento del capo dello Stato Mattarella. Diventata virale nel frattempo l'imitazione di Maurizio Crozza, il diretto interessato sorride, è stato bravo ma può fare di meglio. Su 100 edizioni mi propongo per qualche lezione. A Padova, in piazza Eremitani, scende in piazza il popolo delle partite IVA per denunciare l'assenza dello Stato. Pronti, dicono, allo sciopero fiscale. A Venezia, manifestazione dei lavoratori di cultura e spettacolo. Soffoca la moglie gravemente malata, poi si toglie la vita gettandosi nel Garda. La tragedia stamane a Bardolino. A Bassano altro dramma, poliziotto si spara in commissariato. Furioso incendio devasta magazzino e deposito di un'azienda tessile a Valbrenta. Notte di paura e di superlavoro per i vigili del fuoco. Timori per l'inquinamento dell'aria. Il 13 giugno a Padova la grande festa di Sant'Antonio. Sul sagrato della Basilica oggi un gruppo di pellegrini ha dato vita ad un flash mob. Primo appuntamento del progetto del maxi pellegrinaggio Antonio 2022. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. In apertura il punto fatto oggi come di consueto dal presidente Zaia, che ha ricordato oggi essere il 100° giorno dall'inizio della tragedia, così ha chiamato l'emergenza coronavirus. Ha annunciato poi una nuova ordinanza prima del 15 giugno e poi ha usato parole molto dure contro la Grecia, che ha deciso di non aprire i propri confini all'Italia. Oggi è il 100° giorno dall'inizio della tragedia. 100 giorni da quel 21 febbraio, quando tutto ebbe inizio. 100 giorni che portano ad un bilancio dei mesi di emergenza. Il governatore ricorda le chiusure, riporta alla memoria la vicenda dei camion con i 50 respiratori acquistati in Svizzera e che non riuscivano ad arrivare in Veneto. Penso alle terapie intensive che avevano raggiunto ormai l'apice dell'occupazione, perché eravamo arrivati nei giorni di fine marzo ormai a contare sulle dita di una mano i posti liberi. Siamo riusciti a scongiurare quello che un medico non vorrebbe mai trovarsi a fare, cioè scegliere che paziente fare entrare in terapia intensiva e chi no. È stata anche l'occasione per ringraziare chi ha combattuto contro il virus, medici, infermieri, volontari, operatori delle case di riposo, ma un grazie dal presidente Zaia anche ai giornalisti. L'aspetto della comunicazione, ha detto, è stato fondamentale. Non sarebbe stata la stessa tragedia se non ci fosse stata la comunicazione. Voi siete stati dei veri e propri inviati e noi abbiamo approfittato degli inviati per parlare in un momento non di pace ma di guerra. Zaia è poi tornato sui contenuti dell'ordinanza firmata ieri, dall'uso delle mascherine non più obbligatorie all'aperto alle agevolazioni introdotte per i centri estivi. C'è già un overbooking di richieste, spiega il presidente, che studia un sistema per facilitare le famiglie. Di pensare addirittura di fare una sorta di portale dove un cittadino entra e dice io abito a Marghera che centri ci sono? Questo aiuterebbe molto. Intanto la Regione al lavoro per una nuova ordinanza. Se la curva lo permetterà, dal 15 giugno liberi tutti, discorso a parte per l'uso delle mascherine. Che verrà emanata prima ovviamente di metà giugno, che riguarderà il mondo degli spettacoli e quindi sto parlando dei teatri, dei cinema, delle discoteche. Soddisfatto poi il governatore per gli spostamenti tra regioni che saranno possibili dal 3 giugno senza distinzioni. Discorso diverso invece per gli altri paesi europei, sempre più quelli che riaprono ma non all'Italia, come la Grecia. La Grecia ha avuto un comportamento assolutamente riprovevole e mi fa ancora incazzare di più che sia anche in Europa, che noi ricordiamo tutti con la Troica, ricordiamo tutti col Fondo Salva Stati, e che venga a fare la lezione. Non mi risulta che la sanità greca sia come quella del Veneto o dell'Italia. Se fossi io ministro degli esteri davanti a roba così, sarei già ad Atene. Dalla regione poi un appello a Trenitalia. Aggiunga macchine, e ripristini le corse che sono state soppresse e soprattutto le dedichi a percorsi come quelli su Venezia. E nel consueto punto stampa, inevitabilmente, è entrata anche l'imitazione fatta da Maurizio Crozza proprio del presidente Zaia. Ragionateci sopra. Ma perché ci aiuti a capire? È proprio una decisione culturale che ha preso lo Stato del Veneto. Ma che Stato del Veneto? Voi non siete uno Stato. Siamo più un continente, no? No, non lo siete. Non lo siamo ancora, ma lo diventeremo
passo Ma ci no, siete arriveremo. una regione e basta. C'è una bellissima frase Sì. di un filosofo Ma di del nuovo? primo secolo avanti Cristo, Chi? a Cleroconte da Febo, Chi è Cleroconte? che dice un piccolo Sì. passo per l'uomo, un grande passo per l'umanità. No. Se fosse un giudizio di scuola direi il ragazzo si è impegnato ma può fare di più. Sull'accento mi sembra un misto tra un bergamasco e un veneziano, c'è una roba che può impegnarsi un po' di più sulla dizione. Se vuole mi propongo anche a fare un po' un corso di dizione. E intanto Zaia oggi in conferenza stampa ha parlato anche del ciclone che ha coinvolto la magistratura con il caso Palamara. È alquanto imbarazzante e devo dire che non lo è, lasciamo perdere l'ipocrisia, no? Non lo è solo per la controparte, perché Salvini ne è una vittima, cioè abbiamo visto tutte le chat, io non faccio l'avvocato difensore di nessuno, però è innegabile che lui sia vittima di questa specie di congiura. Dall'altro quantomeno di argomentazioni che non sono fuori luogo rispetto peraltro a un esponente politico che è democraticamente eletto dal popolo. Così il presidente Zaia interviene sul caso del PM romano Luca Palamara e delle intercettazioni telefoniche che coinvolgono anche il leader della Lega Matteo Salvini in merito alla vicenda della nave Diciotti. In questa vicenda, spiega il governatore del Veneto, c'è un'altra parte lesa. Che è quella dei magistrati per bene, che non sono la stragrande maggioranza. Perché è bene ricordare che la generalizzazione sia sui politici che sui magistrati fa male al paese. Zaia invoca un'alleanza tra la politica sana e la magistratura sana perché ci sia, continua, una leale collaborazione tra istituzioni. Poi plauda all'intervento del capo dello Stato Sergio Mattarella, che ha espresso grave sconcerto e riprovazione per quanto accaduto. Il Presidente della Repubblica ha parlato di una degenerazione del sistema correntizio e l'inammissibile commistione tra politici e magistrati e ha chiesto una riforma del CSM e del suo regolamento interno. Penso che il capo dello Stato abbia esercitato i suoi poteri. Ben venga questo intervento. Io non faccio il catastrofista, ma è pur vero che quelle cose che abbiamo letto e quello che è accaduto non è da paese civile. Non è che c'è una casta da difendere, ci sono anche i cittadini di mezzo, perché una chat può esserci per un politico, ma può esserci anche in maniera preoccupante per un cittadino. Salvini oggi è parte lesa, il Presidente della Repubblica ha dimostrato assoluta imparzialità e ha dimostrato di fare il Presidente della Repubblica. Election Day con elezioni regionali e amministrative nello stesso giorno. Scende in campo il movimento Il Veneto che vogliamo. Si risparmieranno, dicono così, il 15 milioni di euro. Data unica per le elezioni regionali e le elezioni amministrative. Assodato che a luglio non ci sarà alcuna consultazione, il Veneto che vogliamo, il movimento che candida presidente della regione il vice sindaco di Padova Arturo Lorenzoni, propone di unificare le date e dare vita a un vero e proprio Election Day. Quello che noi chiediamo è che si voti secondo le norme democratiche, quindi potendo permettere una campagna elettorale da un lato, dall'altra parte, come ho detto fin da principio, che è il nostro, insomma, cosa a cui forse teniamo di più, è che si possa fare un election day al fine di non sprecare soldi. Quello che vogliamo è un movimento civico e popolare. Non facciamo politica di professione, almeno né io né Giorgio di sicuro. Vedere che 15 milioni di euro vengono spesi per anticipare delle elezioni quando potrebbero essere accorpate a tutte le amministrative in Veneto, noi pensiamo sia assolutamente irresponsabile. Non solo ragioni economiche alla base della richiesta, spiega il consigliere regionale Piero Ruzzante. E utilizziamo quei 15 milioni per darli ai cittadini che veramente hanno bisogno. L'election day è la cosa più ragionevole, più razionale. È razionale e ragionevole da un punto di vista economico, per le cose che abbiamo detto, e da un punto di vista sanitario. Noi dobbiamo mettere in sicurezza gli elettori del Veneto. A Padova adesso, dove in piazza Eremitani è sceso il popolo delle partite IVA, 200 tra artigiani, piccole imprese, agenti di viaggio, ma anche musicisti e operatori del mondo dello spettacolo pronti allo sciopero fiscale.
Distanziati come prevede la legge, rispettosi con la mascherina calata sul volto. Un popolo silenzioso di 200 partite IVA del movimento Agiamo Adesso ha invaso pacificamente Piazza Remitani a Padova. Non ce la fanno più dopo quasi 3 mesi di lockdown. E sono in piazza per sostenere tutte queste partite IVA e tutte le persone che hanno avuto delle grosse difficoltà in questo momento. Il lockdown non gli ha permesso ovviamente di lavorare e quindi non hanno potuto fatturare ma anche continuare le loro attività. Siamo in piazza oggi non tanto perché siamo colpiti da queste ristrettezze economiche, ma per solidarietà con tutte le altre categorie che sono state colpite e non hanno voce in questo momento. Tante promesse, ma di concreto assolutamente niente. Tra loro ci sono piccoli artigiani, c'è chi vive di musica, chi fa l'antiquario, ci sono molti agenti di viaggio con le valigie. Basta parole, serve concretezza. Questo governo ha reclutato 450 esperti, ma evidentemente nessuno di loro ha mai lavorato in vita sua e i provvedimenti che ha presi non li ha presi e i soldi non bisogna dirli, bisogna darli. Se non ci sarà iniezione di liquidità l'economia è già ferma. Abbiamo già in Veneto oltre 50.000 disoccupati in più e adesso, quando sarà il momento di scoprire le carte e del rientro di quelli che sono in cassa integrazione, sarà dura per tutti. E quindi è meglio darsi da fare subito. Servono interventi immediati, le partite IVA sono pronte allo sciopero fiscale. Credo che non ci sarà alternativa rispetto ad uno sciopero fiscale. Questo però creerà grandissimi problemi perché sono i 5 milioni di imprenditori in realtà che muovono l'Italia e se i 5 milioni di imprenditori sono ridotti a dover gestire se stessi e non dare più il foraggio alla nazione, tutto si andrà a bloccare, quindi questo sarà un grandissimo problema. Una prima azione sarebbe semplice, propone il sociologo Ivano Spano, tornare al rispetto della Costituzione. Dobbiamo ripristinare, a mio avviso, per poter fare questa svolta necessaria, quello che sono i principi fondamentali che dovrebbero governare il nostro Paese. Io non posso non fare riferimento a una Costituzione che è tradita all'80%. Dobbiamo rimettere in piedi la nostra Costituzione e renderla attiva perché lì ci sono, a mio avviso, tutte le ipotesi per poter ricreare, no, la nostra realtà e il nostro sistema. E poi ci sono tutti coloro che lavorano, che ruotano intorno al mondo dello spettacolo, da 3 mesi senza lavoro e con nessuno, pochissimi sostegni al reddito e oggi hanno dato vita ad una mobilitazione permanente a Venezia. Si montano le sagome in legno di cantanti e musicisti, fantasmi di uno spettacolo che non c'è. Sul piazzale della stazione va in scena così la protesta dei lavoratori dello spettacolo. Tecnici luce, del suono, del video, attori, musicisti, facchini e maestranze. Per tutti loro la ripresa non è uno spettacolo. Per noi la ripresa è una spremuta di sangue. Noi siamo fermi da metà febbraio e chissà quando ricominceremo a lavorare. Noi, se andrà tutto bene, ricominceremo a lavorare ad ottobre. Quindi siamo qui per chiedere un'attenzione particolare a un settore che potrebbe sparire fondamentalmente causa Covid. È una situazione di emergenza nell'emergenza, ovvero noi viviamo una situazione nella quale non abbiamo lavoro, non abbiamo la possibilità di lavorare, ma che si acuisce dentro un'emergenza nella quale il sistema che regolava i nostri contratti non era assolutamente tutelante. La situazione in merito agli ammortizzatori sociali che non sono mai arrivati, si parla dei 600 euro, delle casse integrazioni in deroga e si parla di un contratto nazionale che non esiste. Forse il lockdown ha risvegliato una coscienza collettiva che è una coscienza che semplicemente dice a gran voce oggi nelle piazze italiane di dire basta a tutto questo, di dire basta alle poche tutele, basta ai pochi diritti sul lavoro, perché quello che compiamo noi tutti i giorni, qualunque maestranza essa sia, è un lavoro. Continuerà fino a metà giugno la mobilitazione permanente dei circa 7.000 lavoratori dello spettacolo in Veneto, per la maggior parte con contratti di lavoro intermittenti o precari. Chiedono con urgenza un incontro con Regione e INPS per ottenere ammortizzatori sociali e una riorganizzazione generale del comparto nazionale dello spettacolo. Il problema è proprio il ritorno a questo lavoro qua, perché il ritorno in sicurezza non è garantito. Noi non abbiamo maternità, non abbiamo paternità, non abbiamo la malattia e quindi anche quello che stiamo ponendo oggi, che è ripartire con gli eventi, anche significa certo ripartire, ma mettere comunque a rischio la nostra incolumità in questo caso. In questo momento quelli piccoli rischiano di sparire perché vedendosi cancellata completamente la programmazione e non avendo sostegno economico
perché non si parla solo di programmazione cancellata, parliamo anche di opportunità, di costruzione di anni di lavoro. Passiamo adesso alla cronaca, partiamo dalla tragedia che si è consumata nel Veronese a Bardolino. Questa mattina soffoca la moglie, gravemente malata, e poi si toglie la vita gettandosi nel lago di Garda. Una malattia con invalidità grave, l'insostenibilità di una situazione diventata drammatica giorno dopo giorno e qualcosa che alla fine scatta nella mente, non facendola più ragionare sulle conseguenze. Il copione della tragedia purtroppo è già visto e anche il terribile epilogo stamane nel porto di Bardolino, quando il corpo di Bortolo Consolini è stato trovato sotto la barca del figlio ormeggiata. Il 78enne si è gettato nel Garda poco dopo aver tolto la vita alla moglie, Letizia, soffocata nel suo letto, gravemente malata da tempo. Pochi dubbi su questa ennesima tragedia della disperazione legata alle condizioni di salute di un familiare, tanto più una moglie, una compagna di vita. Bardolino è sotto shock, Bortolo e Letizia erano molto noti nel comune gardesano. Poco dopo il ritrovamento dell'uomo, i carabinieri di Peschiera del Garda hanno velocemente ricostruito le fasi del dramma. Fondamentale il biglietto trovato sul tavolo di cucina dell'abitazione della coppia. Poche frasi per spiegare cosa era successo e cosa stava per succedere. Stamane la svolta tragica pensata chissà da quando. Consolini ha ucciso la moglie malata col cuscino del letto, poi ha vergato quelle poche righe, si è diretto al porto e si è buttato nel lago. La salma dell'anziano è stata recuperata dai vigili del fuoco e dalla polizia locale. Sul posto anche il sindaco di Bardolino, Lauro Sabaini, scosso come tutta la comunità. E parliamo adesso invece di un'altra tragedia che si è consumata nel Vicentino, a Bassano nel Grappa, per l'esattezza, con il gesto estremo che è successo e accaduto all'interno del commissariato proprio di Bassano. Si è tolto la vita con la pistola di ordinanza stamattina attorno alle 8, quando ha deciso di fare visita ai colleghi poliziotti del commissariato di via Pecori Giraldi a Bassano. Il 58enne agente di polizia si era recato dai colleghi per quello che evidentemente è stato l'ultimo saluto. Aveva estratto dall'armadietto la sua pistola e premuto il grilletto. Pare che l'uomo fosse ancora convalescente da una malattia che lo aveva colpito a fine dello scorso anno. Massimo riservo degli inquirenti, dei colleghi della dirigente e vicequestore Elena Peruffo, mentre tutti esprimono vicinanza alla famiglia. È il momento di fermarci adesso per pochi secondi di pubblicità, tra poco. Rieccoci in diretta con la nostra edizione regionale, continuiamo con la cronaca, restiamo nel Vicentino con un devastante incendio che ha distrutto il magazzino di un'azienda di Campolongo. Un furioso incendio ha devastato nella notte la Geoentex 2000 di via Giusti a Valbrenta. Le fiamme hanno interessato inizialmente un deposito di materiale e si sono propagate anche a un magazzino interno, collegato con l'area produttiva. Il fuoco ha aggredito il prodotto finito e le materie prime stoccate nel capannone, che è collassato su se stesso a causa dell'immenso calore generato dal rogo. L'intervento dei pompieri invece ha permesso di salvare l'area produttiva. Sul posto sono giunte infatti squadre dei vigili del fuoco di Bassano, Vicenza, Cittadella, Thiene, Padova, Treviso, Verona e Mestre, con 5 autopompe, 4 autobotti, una cisterna, un carro schiuma, un'autoscala e oltre 40 operatori. I vigili del fuoco hanno lavorato per tutta la notte per spegnere l'incendio, le cui cause sono ancora al vaglio. Le operazioni di messa in sicurezza dell'area sono proseguite per gran parte della giornata. L'ARPAV ha effettuato campionamenti dell'area. E le reazioni il giorno dopo il devastante incendio, sentiamo. Chiudete le finestre e non consumate verdure del vostro orto. Questa è l'ordinanza immediata partita dal sindaco Ferrazzoli dopo la nube nera del pauroso incendio che ieri sera ha distrutto in parte la Geoentex 2000 nel comune di Valbrenta. Il materiale che brucia ha una componente di cellulosa e quindi tendenzialmente non ha qualità inquinanti importanti, però ARPAV sta facendo tutti i controlli del caso. Noi in via precauzionale abbiamo adottato un'ordinanza che ha come finalità quella di impedire la raccolta e l'utilizzo degli ortaggi in attesa degli esiti di queste indagini, però ieri sera è già stata fatta una campionatura istantanea e gli esiti sulla diossina sono stati negativi.
Un'operazione di spegnimento che è andata avanti tutto il giorno grazie all'intervento dei vigili del fuoco intervenuti in forze, indagini in corso da parte del Comando Compagnia dei Carabinieri di Bassano con il pubblico ministero Cristina Carunchio, che faranno luce sulle cause dell'incendio. Molti coloro che sono già stati sentiti. Il titolare dell'azienda, Renato Campana, arrivato in auto, ci ha detto di avere fiducia negli inquirenti e di aver passato la notte impotente a seguire l'operato dei vigili del fuoco. Voltiamo pagina, il trevigiano Enrico Marchi, la vicentina Silvia Stein e ancora la veronese Maria Allegrini. Sono i 3 imprenditori veneti nominati oggi dal Presidente della Repubblica Sergio Mattarella Cavalieri del Lavoro. Una lista di 25 nomi proposti dal Ministro dello Sviluppo Economico Stefano Patuanelli di concerto con la Ministra delle Politiche Agricole Teresa Bellanova. Enrico Marchi, coneglianese, è dal 2000 Presidente e amministratore delegato di Save SPA, società di gestione dell'aeroporto Marco Polo di Venezia. Tra il 2007 e il 2014, con l'acquisizione di quote dello scalo di Treviso e di quello di Verona, ha dato vita al polo aeroportuale del Nord-Est. Cavalieri del Lavoro anche l'imprenditrice del settore vitivinicolo Maria Allegrini, della storica famiglia che produce vini in Valpolicella da 400 anni, e Silvia Stein, titolare di un maglificio di alta gamma a Vicenza. È un periodo dell'anno molto particolare per i fedeli di Sant'Antonio. Il 13 giugno, infatti, a Padova la grande festa in suo onore, e oggi sul sagrato della Basilica un gruppo di pellegrini ha dato vita ad un flash mob, primo appuntamento del progetto Antonio 2022. Sentiamo di che cosa si tratta. Pellegrini giunti dai punti cardinali della provincia di Padova sulle orme di Antonio. È un via simbolico il progetto Antonio 2022, quello che in semplicità si vive sul sagrato della Basilica, che in 3 anni farà memoria di 3 momenti fondamentali della vita del santo. 800 anni fa frate Antonio lasciava l'ordine degli agostiniani per abbracciare il francescanesimo. Nel 1221, naufragato in Sicilia dal Portogallo, ad Assisi un incontro che sarà vissuto in pienezza proprio il 30 maggio 2021, l'abbraccio fra Antonio e frate Francesco. Molto importante della storia di Antonio, e questo ricorre appunto nel 1221 e 800 anni l'anno prossimo. Finito il capitolo delle stuoie, Antonio non torna con i frati in Sicilia con i quali aveva fatto questo cammino, ma rimasto probabilmente tra gli ultimi a lasciare Assisi, viene incontrato dal provinciale della Romagna, un certo fra Graziano. Nel 2022 il ricordo degli 8 secoli della rivelazione al mondo dell'Antonio Predicatore, avvenuta proprio in Romagna, a Forlì, un progetto segnato dal cammino. A gennaio i pellegrini partiranno come Antonio da Capomilazzo in Sicilia per arrivare a Padova, toccando anche Gemona in Friuli. Sant'Antonio è sempre stato un contemporaneo, perché è stato sempre percepito come presente in maniera molto efficace. I suoi miracoli da secoli ne parlano, anche oggi è vicino alle persone ed è un punto anche di ispirazione ideale di vita. Seguire Sant'Antonio è seguire il Vangelo come lui l'ha scelto, seguito e l'ha proposto in maniera davvero efficace. Un camminare nel nome di Antonio che unisce nella fede le genti che sono partite a piccoli gruppi a distanza e all'alba. 5:30 di questa mattina e siamo arrivati alle 9, siamo andati a salutare padre Leopoldo e dopo siamo venuti qui al Santo. È stato molto molto bello, perché abbiamo fatto 5 fermate, 5 preghiere, per ognuna c'era un motivo, è stato molto bello. È tutto per questa edizione, io vi lascio le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito e buon sabato a tutti. Benvenuti al Meteo. Ultimo giorno del mese con tempo sostanzialmente buono sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio di domenica 31 maggio. Sul Veneto fino al primo mattino il cielo risulterà spesso nuvoloso e anche coperto, e non si escludono anche residui piovaschi in montagna. Ampio soleggiamento invece a partire dal pomeriggio con tempo più asciutto. Temperature gradevoli, minime tra 10 e 14 gradi, valori massimi compresi invece tra i 18 e i 23 gradi. Stessa situazione anche sul Friuli Venezia Giulia, con ampio soleggiamento dappertutto. Dalle ore pomeridiane avremo maggiori addensamenti sui rilievi.
Temperature minime fino a 14 gradi, massime tra 20 e 21 gradi. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige. Il cielo risulterà nuvoloso anche con qualche acquazzone durante la mattinata. Bel tempo a seguire con tanto sole. Temperature minime sugli 11-12 gradi, vedete, massime fino a 23 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Arrivederci.